intenzioni con cui il Signore ci invita all'abbandono del male e all'esercizio del bene. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Glorioso Sacerdote, che convertito a te la fede e rivendicato il posto così zelante da sempre sempre San Paolo in tutti quanti i tuoi casi e da farla sempre l'oggetto di una speciale compiacenza, ottenete a noi tutti la grazia di corrispondere sempre e fedelmente a tutti i divini favori e di zelare fino alla morte la santificazione e la salvezza dei nostri prossimi, col tenerci uniti a coloro che sono i pubblici dispensatori delle celeste misericordie. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Glorioso San Luca, che per estendere tutto il mondo sino alla fine dei secoli la scienza divina della salute, registrata in apposito libro, non solo gli insegnamenti e le gesta del nostro Signore Gesù Cristo, ma ancora i fatti più meravigliosi dei Suoi apostoli per la fondazione della Chiesa, ottenete a noi tutti la grazia di conformare sempre la nostra vita a quei santissimi documenti che per impulso particolare dello Spirito Santo e sotto la sua dettatura aveste dato a tutti i popoli nei vostri libri divini. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Glorioso San Luca, che per la verginità di cui faceste costantemente professione meritasse davvero una speciale familiarità con la Regina delle Vergini, Maria Santissima, che vi erudì personalmente, non solo in ciò che riguarda la sua divina elezione in vera Madre di Dio, ma ancora in tutti i misteri dell'incarnazione del Verbo, dei suoi primi passi nel mondo e della privata sua vita. Ottenete a noi tutti la grazia di amare anche noi costantemente la bella virtù della purità, per meritarci noi pure quei favori che agli imitatori fedeli delle sue virtù dispensa sempre generosissima la comune avvocata e madre nostra Maria. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Glorioso San Luca, che malgrado i tanti talenti che vi potevano assicurare una gran fortuna nel mondo, non solo metteste la vostra gloria nel partecipare ai disagi, alle prigionie, ai patimenti del Santo Apostolo Paolo, ma foste ancora così amante dell'angelica penitenza da portar sempre, come dice la Chiesa, la mortificazione di Cristo in tutto quante le vostre membra, onde che crocifissa la vostra carne con ogni sorta di penalità e fatto sovrabbondante di meriti il vostro spirito con le tante conversioni da voi operate in Occidente e in Oriente, confermaste ancora con la vostra morte per Gesù Cristo sofferta la divinità di sua fede. Ottenete a noi tutti la grazia di sempre autenticare con l'esempio la verità delle massime che professiamo e di essere sempre disposti a qualunque riguardo sacrificio, anziché smentire una sola volta il glorioso carattere di figlioli di Dio e di discepoli del crocifisso. Gloria al Padre, Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen.